Una mattina, mentre il sole filtrava tra le alte chiome della foresta dei mille colori, Zibù seguiva un sentiero che nessuno sembrava ricordare. L'aria cambiava profumo a ogni passo. Prima odorava di fiori appena sbocciati, poi di erba calda, subito dopo di foglie secche, infine di neve fresca. Incuriosito, continuò il cammino finché gli alberi si aprirono davanti a un enorme cancello intrecciato con rami dorati. Oltre quel passaggio si estendeva un giardino straordinario, dove ogni angolo viveva una stagione diversa. A sinistra sbocciavano tulipani colorati, poco più avanti ondeggiavano spighe dorate d'estate. Dietro una collina cadevano foglie rosse e arancioni. In fondo brillava una soffice neve che non faceva sentire freddo. Tutto sembrava perfetto, ma Zibù notò un particolare insolito. Le stagioni non rimanevano mai ferme. Cambiavano continuamente posizione, confondendo fiori, animali e sentieri, come se qualcuno avesse smarrito il ritmo del tempo. Zibù osservò attentamente il continuo movimento del giardino. Le farfalle primaverili finivano tra la neve, gli scoiattoli raccoglievano ghiande sotto il sole d'estate. Piccoli uccelli migratori non riuscivano più a trovare il cielo giusto da seguire. Nessuno sembrava spaventato, ma tutti erano disorientati. Seguendo una lieve corrente d'aria, Zibù raggiunse una grande quercia al centro del giardino. Sui suoi rami girava lentamente una gigantesca rosa dei venti, costruita con foglie d'argento, piume leggere e petali luminosi. Un tempo indicava alle stagioni quando muoversi, ora invece ruotava senza alcun ordine. Ogni soffio la faceva girare nella direzione sbagliata. Zibù comprese che il problema non erano le stagioni, il problema era il vento che aveva dimenticato il proprio cammino. Se il vento non trovava più la strada, anche il tempo perdeva il suo equilibrio. Serviva qualcuno capace di ascoltare la natura invece di volerla comandare. E Zibù era deciso a provarci. Seduto ai piedi della grande quercia, Zibù chiuse gli occhi, rimase in silenzio e non cercò formule magiche, non cercò strumenti misteriosi. Ascoltò semplicemente ciò che il giardino voleva raccontare. Dopo qualche istante sentì 4 suoni diversi fondersi tra di loro. La primavera cantava con il ronzio delle api e il fruscio dei germogli. L'estate suonava con il canto dei grilli e delle onde lontane. L'autunno produceva un dolce crepitio di foglie leggere. L'inverno rispondeva con il delicato tintinnio dei cristalli di ghiaccio. Quelle melodie non erano separate, facevano parte della stessa armonia. Zibù iniziò a battere lentamente il ritmo con le zampe, seguendo quella musica invisibile. La gigantesca rosa dei venti rallentò il proprio movimento. I petali smisero di tremare, le piume iniziarono a indicare una sola direzione. Il vento sembrò ricordare il proprio viaggio, riprendendo a soffiare con dolcezza senza più correre in modo confuso. Con il vento finalmente sereno, il giardino iniziò lentamente a trasformarsi. Le stagioni smisero di rincorrersi, tornarono a scorrere con naturalezza. I fiori della primavera riempirono nuovamente i prati, le giornate estive illuminarono i campi dorati, l'autunno colorò i boschi con sfumature calde, l'inverno ricoprì le montagne di neve brillante, gli animali ripresero i loro percorsi senza più esitazioni. Le api ritrovarono i prati fioriti, gli uccelli migratori ripresero il lungo viaggio nel cielo, gli scoiattoli nascosero le provviste nel momento giusto. Perfino il sole sembrava brillare con una luce più morbida, come se fosse felice di rivedere tutto al proprio posto. La rosa dei venti continuava a girare lentamente. Questa volta però seguiva il ritmo della natura. Zibù osservava il paesaggio con un sorriso tranquillo. Non aveva cambiato il giardino con la forza, aveva soltanto aiutato ogni cosa a ricordare il proprio tempo, dimostrando che spesso la soluzione nasce dall'ascolto più che dall'azione. Prima di lasciare il giardino, la grande quercia lasciò cadere ai piedi di Zibù un piccolo seme dai 4 colori.
Una parte era verde come la primavera, una dorata come l'estate, una arancione come l'autunno, una bianca come l'inverno. Zibù la raccolse con delicatezza. Lo piantò accanto al sentiero da cui era arrivato. Nel giro di pochi istanti nacque un giovane albero. Le sue foglie cambiavano colore seguendo il passare delle stagioni, ricordando a chiunque lo osservasse che ogni momento ha il proprio valore. Nessuna stagione cercava più di prendere il posto dell'altra. Ognuna arrivava quando era il momento giusto, portando doni diversi. Zibù riprese il cammino attraverso la foresta dei mille colori. Una brezza leggera faceva danzare le nuove foglie dall'albero. Ogni animale che passava si fermava per un istante ad ammirarlo. E, senza bisogno di parole, tutti comprendevano che la natura trova sempre il suo equilibrio quando qualcuno sceglie di ascoltarla con il cuore. Ogni momento della vita ha il suo tempo. Cercare di correre o fermare ciò che cambia crea solo confusione, mentre ascoltare, avere pazienza e rispettare il ritmo naturale delle cose permette all'armonia di tornare. E buonanotte bambini, buonanotte mamma e papà. Mua mua.